Il nostro amico ragionier Bosisio ci consiglia di iniziare l'invocata italianità del football, sostituendo a questo ostico titolo straniero una parola italiana, la vera, la propria, la sua, quella onde veniva denominato il giuoco nelle sue origini, allorquando la gagliarda gioventù vi si dedicava al tempo dei comuni italici, tra una battaglia e l'altra, sulle spianate dei dolci colli toscani, il calcio. Così si leggeva sulla Gazzetta dello Sport del 17 ottobre 1907. Ma chi era questo ragionier Bosisio? Luigi Salvatore Bosisio era figlio di Angela Cecchetti ed Edoardo Bosisio, dirigente ferroviario milanese. Tuttavia Luigi Salvatore nacque nel 1869 a Serra di Falco, comune dell'ex provincia di Caltanissetta, dove il padre era stato trasferito per la costruzione di un tronco di ferrovia a servizio delle miniere di zolfo locali. In effetti risale al 1869 la costruzione della stazione Caltanissetta-Scirbi. La famiglia Bosisio rientrò dopo qualche tempo a Milano, dove Luigi si diplomò in ragioneria e si sposò con Rosa Luoni nel 1896. Appassionatosi al football, pardon, al calcio, nel 1902 militò come fullback, pardon, terzino, nella Mediolanum. Nel 1904 lo ritroviamo dirigente del Milan, come molti ex della Mediolanum. Nel 1905 il nuovo presidente della Federazione Italiana Football, il milanese Giovanni Silvestri, lo nominò segretario della federazione. In quella veste fu tra i sostenitori dell'estromissione di calciatori stranieri dal campionato, a partire dal 1908, anno che vide la scissione di alcuni giocatori e dirigenti del Milan per dar vita all'Internazionale. La linea dell'italianità ebbe la meglio, tanto che Luigi Bosisio divenne presidente della federazione, che da Federazione Italiana Football con lui divenne Federazione Italiana Giuoco Calcio. Sotto la sua presidenza fece il suo esordio anche la nazionale di calcio il 15 maggio 1910, che sconfisse per 6-2 la Francia all'Arena Civica, indossando una maglia bianca in onore delle bianche casacche della Pro Vercelli, campione d'Italia con giocatori esclusivamente italiani.